mi avete chiesto via email di tradurvi il tedesco anche in altre lingue alcuni di voi conoscono solo un pochino di italiano essendo stranieri che vivono da pochi in italia c'è chi conosce meglio il francese o lo spagnolo ad esempio e ovviamente per tali persone è più utile avere la traduzione in francese o in spagnolo dal tedesco io non posso tradurre tutto quello che pubblico in quattro o più lingue ma ho deciso di creare una playlist fatta di video dedicati alla traduzione dei sostantivi con la traduzione anche in inglese francese e spagnolo buon ascolto la solidarietà l'essere solidale con altri il condividerne le idee i propositi e le responsabilità la solidarietà di solidarietate la solidarietà di solidarietate la solidarietà di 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 l'obiettivo, di zile sezum, the goal, l'objectif, l'obgettivo, la solidarietà, l'essere solidale con altri, il condividerne le idee, i propositi e le responsabilità, la solidarietà, the solidarity, la solidarietà, the solidarity, l'obiettivo, per estensione, meta che ci si propone di raggiungere, l'obiettivo, di zile sezum, the goal, l'objectif, l'obgettivo. Grazie per la visione!